Sono tentato, mi viene... eh, un loro portiereivenza bravo bravo anche perché avevamo... i setman giusti stasera avevamo tutti un ruolo di capello bravo! dai Ruben bravo Ruben io giocherei 2-2 mi chieda il posto di Fabio e poi Graziano lo giriamo per il traservo guardalo di là bravo bravo Pepe guardate le immagini che partite con Spellobanko non così che sia scoperti bravo Ruben bravo Keke bravissimo va bene va bene va bene dai guardate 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 c'è un po' ok ok e anche brasiliano e anche brasiliano va bene va bene dai per possibilità ti mandava tanto sulle foto bravo va bene com'inizio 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 di chi? ti hai bisogno che vai al posto di sabbia mi sono tanto alternativa eh? vai al posto di grossa però bisogna che il grattiano sia un po' più giù devi dire che il grattiano sia un po' più io uno meno corre meglio è e due tu si fai dietro con sabbia così siete più aperti guarda eh lo so ma infatti è strano come partita ti pensavo fossero diversi eh? ti hai detto pensavo ma non ci vuoi un spazio ma non ci vuoi un po' ma non ci vuoi un po' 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 però però ci vuoi un po' bravo bravo rimane in mezzo chiudi chiudi mezzo chiudi mezzo chiudi mezzo Fabio lasciarlo uscire Fabio bravi bravi bravo buono buono bravo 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 così dai dai rimane rimane no fabio bravo bravo su prima 2, calma Fabio 1, 2, bravo bravo, calma Fabio, Fabio, Fabio 2, 2 2, 2 3, 2 l'abbiamo già preso aspetta Fabio, aspetta muore per il cambio bene bravo, Fabio bravo, Fabio bravo, bravo bravo, bravo, Fabio bravo, bravo Calma, calma. No. Calma, calma! Allora, già arriva. Bene, bene, bene. Fabio, senta, Fabio! Fabio, ti l'importo? Ah, ti l'importo!